Buongiorno e bentrovati alla nostra quasi quotidiana rubrica intitolata Un limerick al giorno toglie acne e alitosi di torno. Pufferbacco, limerick, che dè, come direbbe il nostro sommo poeta marchigiano. E forse che Limerick è il capoluogo di una sperduta provincia dell'ex Unione Sovietica? Il cugino sfigato di Paperinik? Una stazione sciistica islandese, sì, la famosa Limerick, frazione di Reykjavik. Un insulto in lituano alla stregua del romanesco Limortacci. Eurekaci sono, un'esclamazione in greco antico. Nella traduzione del famoso grecista Filippo Maria Pontani recita più o meno così: Limerick, ovvero è vero che il mercato a cui ti ho mandato a prendere olive, feta, olio, pane, assorbenti dista 15 km da casa, ma non potevi evitare di sbaffarti la spesa durante il ritorno? È Limerick. No, miei cari amici, il Limerick altro non è che un breve componimento poetico di origine anglosassone, un gioco di parole burlesco, salace, talora sconcio, un nonsense poco più lungo di un solletico. Il primo estensore ufficialmente riconosciuto di questa alta forma poetica, di questi innocui lazzi, fu un certo Edward Lear. 1812-1888, prozio di Amanda Lear. È agli atti questa cosa. Ventesimo di 21 figli, iniziò la carriera a 15 anni come illustratore. Viaggiò moltissimo, soprattutto in Italia, dove si stabilì nel 1870. A Sanremo si stabilì. A Sanremo morì nel 1888. La Vulgata vuole che egli morse, morì, morette, defunse, dopo aver assistito alla prima edizione del festival. Dicerie, cattiverie. Comunque, per altre più approfondite informazioni consultate pure zio Google e zia Wikipedia. Mica posso fare tutto io. Comunque, tornando a noi, buon pro ci faccia che i limerick siano brevi. Come dice Wisława Szymborska, l'imperfezione si sopporta meglio se presa a piccole dosi. Se proprio, ahimè, non dovessero piacervi i miei, quelli che andrò coniando per voi, per il vostro giubilo e svago, non è vero? Vi autorizzo a lapidarmi con caramelle, i confetti della prima comunione del cuginetto d'Alberto Maria Filippo? No, grazie. Marshmallow, meglio. Grazie. E buona giornata. A presto.